Ora facciamo l'unio libero! 3, 2, 1... 5 gennaio 2014... Sugar Student Party al Globetrotter, vedremo che cosa succederà, io la vedo grigia! Rosso di sera? Bel tempo di sfera! Tanto va la gatta a largo? Che ci lascia lo stampino, perché non parto? Chi fa da sé? Fa per tre! Come ti chiami? Giulia! Brava Giulia! Tanto va la gatta a largo? Che ci lascia lo stampino! Tanto va la gatta a largo? La gatta? Ecco! Ma ecco! Tanto va la gatta a largo? È bel largo! Glondo di sera? Bel tempo di sfera! Tanto va la gatta a largo? Che ci lascia lo stampino! Non ho capito niente! Ma dai! Cava! Tanto va la gatta a largo? Non lo so! Tanto va la gatta a largo? Tanto va la gatta a largo? Rosso di sera! Sì! Ben tempo si spera! Ma bravo! Grazie per la visione!